aveva un fascino particolare, sapendo che si trattava della postumia, che ha servito ai Romani, ha servito alle Scorribande barbarite, ha servito a Napoleone e così via. Era suggestiva e nelle aree campestri laterali, diciamo, qualcuno ha sempre trovato qualcosa, capisci? Sempre qualche cimelio, qualche pietra, qualche sasso, qualche oggetto che lasciamo presupporre. E quando la faccio quella strada là non posso fare a meno di ricordarmi com'era così. E qua in che zona era di preciso? Questa era fra Pezzani e Sala, dove c'è anche una chiesetta che si chiama Santa Maria delle Grazie. E si presume che Sala sia stata chiamata così in quanto Sala vuol dire aula, vuol dire luogo di ospitalità per quelli che passavano, viandanti o che fossero. Andavano anche per andare a San Giacomo di Compostello. Ah sì? E infatti la chiesa di Sala, il patrono, è San Giacomo di Compostela.